Un'alba di fiammelle e stelle, di racconti e musica, di sorrisi e magia, un concerto all'alba con Bungaro, atto conclusivo del Taranto Jazz Festival 2023, con il patrocinio del Comune Ionico. Assieme al talento di Marco Pacassoni al vibrafono, xilofono e percussioni, il raffinato cantautore brindisino ha regalato emozioni dalle prime luci del giorno fino al sole già alto, con il suo spettacolo Volevo volare con i piedi per terra, la storia di un ragazzo partito da Brindisi per conquistare i palcoscenici di tutto il mondo. Lo scenario più semplice, una banchina sul Mar Piccolo in contrada Cimino Manganecchia, ma non c'era davvero bisogno di altro tra gli applausi di un pubblico attento e rapito, con la notissima guardastelle come apice di una ventosa e preziosa mattina d'agosto. In chiusura il piano di Fabio Barnaba e la voce di Antonella Sgobbio. È un'alba pugliese che è una cosa che mi rende felice, perché io sono pugliese. Questo spettacolo che ormai gira da un bel po', siamo reduci anche da un festival a Montreal dove si parlava di Puglia, dove ho portato la mia Puglia. In questo spettacolo c'è proprio tanta Puglia dentro, e sono molto felice di essere in questo posto molto suggestivo. La poesia delle canzoni di Bungaro è perfetta per l'alba e quest'anno continua questa tradizione bellissima.